I BELIVO I CAN Fai Sto morendo Bella a tutti ragazzi E questo è un nuovo video tortura Da, si Da come avete già Più o meno capito Sto sopra 40 miliardi di vestiti No, non è vero Soltanto felpe Che poi tra l'altro Questo video 30 ore con 20 magliette Sto cazzo magliette Sono tipo la maggior parte felpe Allora aspettate un attimo Non cadere roba Non so quanto pesano sinceramente 20 magliette Che non sono magliette sono felpe Quanto cigola questo letto non si sa Niente le regole Le regole sono sostanzialmente sempre le stesse Se perdo la tortura Dovrò eseguire una challenge Scelta da I miei soliti e classici Amichetti del cazzo Stronzi Bruciate male L'affanculo Grazie caro Come sempre lasciate 13.000 mi piace per il prossimo episodio di tortura Commentate qua sotto con la... Perché mi guardi in quel modo? Sei inquietante lo sai Peggio di questa faccia Fine Morriva noi vicini Quindi si Vi lascio anche qua sotto il link in descrizione Del precedente video tortura Per cui datecivi un'occhiata Poi tornate a vedere questo video qua Però Se no Distubro il gattino Let's do it guys Malaffaca Andiamo ad indossare Gli stracci In teoria dovrei partire Perché qui ci sono anche delle canottiere Da basket O di... Canottiere di... Da basket Da basket Quindi dovrei partire in teoria da queste Sti cazzi Me li metto sopra direttamente Ah tra l'altro Avete visto che figata Eh? Si comincia Allora Una Due Non so chi mi ha suggerito questa tortura Però Sei davvero un figlio Di una buona donna Sono finita che non ti era solo una Madonna Io già me sto sentendo male Raga Tre Quattro Quattro No rega Mi manca l'aria Cinque Io già inizio a sentire Mancano ancora quindici Crazy Crazy Bisogna essere crazy Apriamo un po' La finestra Raga Grandissimo Questa che era? Quinta Solo Tre Quattro Cinque Giusto Uno Due Quelle maniche corte sono finite No c'è ancora questa Soltanto tre maniche corte Io mi sto sentendo male Sei Vabbè Meno tempo ce sto Meno quattordici Tanto ce devo sta trenta ore Per cui Sette Di nuovo Tendi conto coi l'altri È la settima È la settima questa Sì Oh ti sei fatto i pettorali Ma dopo come me ne levo raga Ah boh Ecco Anzi Oto Sì Oto Ottava Ottava Hollisterco Hollister Ah non è product placement Tranquilli Già vedo le haters Che fa Ah ho venduto No Sono otto Ne mancano dodici In fondo Cosa Che poi sono tutte felpe Allora Non è vero Era rimasta la nona Maglietta a maniche corte Dio buono Raga È greve Mi sento tipo Ah È come se c'è un felpone Enorme Addosso Iniziamo con i felponi Del mondo Allora iniziamo da quello più tranquillo Quello leggero Oddio Manco tanto No dai Iniziamo da questo Mortacci stracci Ma non mi vuoi prendere la rosalia Sì Sì Decimo Che tra l'altro è una felpa Ecco Già iniziamo a chiudere le braccia Quindi lo spazio vitale Diminuisce sempre di più Ah vero Ah però ho gonfiato solo qua Quando Undici Va bene Ok undici Ne mancano solo nove in fondo dai C'ha le C'ha le Ma ti pare Nove felponi Nove felponi No La chiudi questa Sì Eh La chiudi Non potete immaginare Inizio a sentire già caldo Allora Sto a undici Sto a quale è impossibile Oddio No è impossibile Ecco Entrato Tredici No Non scende Non scende Gribbio Inizio ad alzarmi Inizio ad alzarmi Parti Ah Uh L'armadio Quattordici Weekend Swag Andata Correre da montagna Tiro Eh Ma Sono pompato Così Oddio Che ansia Ed ultima felpa No vabbè vediamo fino a quanto arrivo No vedi Già non ce la faccio più Guarda qua Ma solo per mettere questa Ah Mi metto Carlo Metti bene Non sa la cosa Metci bene Che dovrei fare Che dovrei fare No te la sto offrendo Mettila Eh però Se metto questa Arriviamo a sedici Poi a sedici E' brutto scrivere Trenta ore Con sedici Magliette Questo è Trenta ore Ma ti sembra normale Mentre sto girando Un video Oh che cazzo Leva Vici Excuse me Fuck right proprio Dritto Questo è Trenta ore Con quindici Magliette Go Che cazzo Regà Quella da Piaverino Oh Che fate Bu Niente Ma chi ha Nerino Che cazzo vuoi Io c'ho la panza Io c'ho la panza Io c'ho la panza Io c'ho le spalle Eh ma Che ce le fai Quelle spalle Un certo gambe Ma che vuoi fare Guarda Sì Oh Niente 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 Non c'ho la panza Che cazzo Che fa quello scatto tanto se perdi mi dici come non c'è nooo, mi sono rotto alquanto il cazzo ok? ok ok? ok no, c'è il carnellino siii dai, poi, rimani rimani tu, rimani tu oh, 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 ragazzi ragazzi, io voglio vedere Carlo Conti ma che Carlo Conti che c'entra dal culo dei neri, a coda a coda, dai a coda, a coda oh, oh, oddio ragazzi, sta facendo tutto da solo sta facendo tutto da solo sta facendo tutto da solo bene, mi senti, e poi a far colato, via no, ti spai intanto ragazzi ecco, sta facendocire uff ah rara è una gran no, oh, oh, oh oddio questa posizione ma schiara rara rara ah ahahah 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 oh mio dio non ce l'ho più allora non ce l'ho più cosa? Nerino Nerino si sta a cazzare va non darò mi sento troppo pesante troppo ah raga mi è stata affassuta con 80 kg addosso a mezzatante a mezzanotte si non rimanete qua 0.5 rimanete a dormire rimanete a dormire comunque le vocali sono A E I O U perché glielo ho detto io è vero ma hai parlato da scuola l'altro ieri non so le vocali giuro perché glielo ho detto io ma sta prendendo la rosolino vabbè perdi questa no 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 non la posso perdere si la voglio sii ti sentito il falso l'assorbente era nudi che ti nascondi ah ma c'hanno tutti il ciclo cioè nel senso le donne ma perchè tu ti vergogni di avere il ciclo ti vergogni di dire al mondo che c'è il ciclo ti vergogni tu vuoi il ciclo non taglio questo questo pezzo lo metto c'ho un piccolo problema dal momento che devo andare a comprare gli assorbenti i soldi sono proprio là dentro dove sono? là dentro allora aspetta dovete aspettare un attimo perchè devo prendere i soldi che servono a mia sorella per comprare appunto gli assorbenti quindi aspettate un secondo li curi dove li compra magari gli assorbenti li compra sotto casa mia vieni dai a comprare che cazzo fai? eh Reda non farti prendere app ottimi omosessuali lei va questa cosa ma appunto brastano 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 ok bm br t br br v m no non Porta le sbagliate Non sbagliare tutto il filoporno Paglia, salutami Davide visto che è male Dove vi sopprire come un cane Sì C'è il nerino per terra Vieni adesso sono io il nerino D'ha porto Chi è? Povero Ora ho niente si prende un po di aria fresca perché io stavo morendo letteralmente dentro di casa e carlo la bandana no ma era lei quella che c'aveva il ciclo sì, quella ragazza era la ragazza che aveva che aveva il ciclo e che lo ha ancora è solo l'inizio di una grande ciclata spudiamo i passanti su quella macchina rossa? no, perché è quella del mio vicino di casa e quella jeep? non la conosco da Redano lasciamo un cattivo messaggio non si spula in testa alle persone infatti voglio sputare sulle macchine tu è il car, Antoine vuoi un po' di... tocchiamo la sostanza la roba di Nerino onda energetica sta morendo sembra Anthony cioè mi sento oppresso capito in che senso mi sento schiacciata quanto siamo arrivati? mancherebbero troppe ore ti rendi conto la tua vita rimarrà in mano a me e a Carlo e non è una cosa bella Anthony pari un barbone non si vede mi sento non si vede la tua macchina non si vede che si vede e la nostra macchina non si vede Parla Mi so di erco Di ciao almeno Non trovo la debolezza Cos'era? Mi rito Io non ce la passo Adesso finisce se cazzo Ma Fran quella faccita Si cazzo fate quello che vi pare Sicuro? Sicuro? Muoio o faccio la challenge? Sono due le cose Sono tutte e due Perché se fai la challenge muoio lo stesso Che cazzo devo fare? Dobbiamo guardare questo momento Se ne è torta una Ma gira troppo la testa Una andata La panzetta da alcoolizzata Vabbè te le posso dare tutte così E rimani a petto nudo Ho perso va bene La roba che aveva Ho perso Andiamo in camera dai Non c'erano i buffi Decidiamo di trovare questa nostra Allora qual è raga? Ho perso la sfida Ehm vabbè Allora ti posso dormire cantando di tutto il tempo Sframming my face with a singer Aia schiena Singing my life with a song Killing me softly with this song Aia Killing me softly with this song Telling my own life with this word killing me Sframming me softly with this song Oh Ciao a tutti Che cazzo vai? Che cazzo vai? Va bene Ok è vero ho perso la tortura Però lasciate 13 mila mi piace Se questo video vi ha fatto ridere E per il prossimo video di tortura Dove vi farò vedere la challenge Che questi due bastardi del cazzo Mi hanno proposto Quindi alla prossima Ciao belli